Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Grazie cara Natalia, alle 18, 13 minuti e 46 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà, chilometro Zoom, Antonino Danna e Lorenzo Viviani al microfono con voi. Avete ascoltato i Mattia Bazar, ma perché del 1977? E infatti, ma perché? Lo chiediamo all'ospite che dovrebbe essere già al telefono con noi, Alessandro Capelli. Vai Lorenzo. Ciao Alessandro, ricordiamo che Alessandro è un pescatore a strascico di Sestri Levante, oltre che naturalmente rappresentante di innumerevoli battaglie del mondo della pesca. Domanda, ma perché? Ma perché è successo tutto questo? Ma perché siamo fermi da 2 mesi con la pesca praticamente nel Tirreno? Ciao Alessandro. Buonasera Lorenzo, buonasera a tutti voi. Lorenzo, se dovessi stilare in ordine progressivo le responsabilità di questo disastro, perché bisogna dare con le giuste parole quello che sta succedendo, a sto giro assolverei la Comunità Europea che tanto demonizziamo e tanti danni ha fatto. Qui Lorenzo è completamente mancata una programmazione della pesca, una politica della pesca, e non perché sto parlando con te o sto parlando di Lorenzo Viviani, ma con Lorenzo Viviani che comunque lavorava col Ministero, Lorenzo Viviani come onorevole, molto probabilmente questa situazione non si sarebbe presentata. Sei troppo gentile, sei troppo gentile. No, è proprio per il fatto che siamo in amicizia, ho anche la libertà di mandarti a quel paese, quindi sì. te lo ricorderai, quando sbagliavi o prendevi delle decisioni un po' affrettate, lo sai che ti abbiamo incalzato in più occasioni. Proprio per questo che lo dico, perché qui è mancata proprio una politica ben precisa della pesca. Non si può andare a naso o a spanne, bisogna mettersi lì su un tavolo con le associazioni di categoria, Ministero, la politica e tutti, e orchestrare il tutto. Per ricordare un attimo ai nostri ascoltatori il quadro, così almeno insomma anche per dare delle informazioni di servizio, perché guarda, mi capitava molte volte anche, diciamo, seduto al tavolo del ristorante in questi giorni, e quando magari ti fermi a capranzo un attimino, le persone ordinavano il pesce. Ora, senza fare terrorismo, non preoccupatevi, perché però state molto attenti, perché da Ventimiglia al nord della Sicilia praticamente il settore della pesca è quasi, possiamo dire, per l'85-90% bloccato, perché la pesca a strascico è stata bloccata, e quindi parliamo del maggior, diciamo, il prodotto ittico arriva da questa tipologia di pesca. La piccola pesca artigianale ne porta sicuramente un po', ma pensiamo che la maggior parte, quindi insomma, può venire dall'Adriatico, però insomma, se uno ti dice guarda queste triglie, così abbiamo trovato proprio un prodotto della pesca a strascico, questa sogliola può arrivare anche attraverso il Tremaglio, ma è più facile che arrivi attraverso la pesca a strascico, ecco, ti dico,
l'abbiamo pescata qua davanti o me l'ha portata al pescatore qua davanti, è abbastanza difficile. Quindi almeno diamo questa informazione di servizio e questo quadro, che come hai detto te bene Alessandro, deriva da una mancata gestione. Però ecco, la paura è, da dicembre secondo te avremo il prodotto ittico sulle tavole degli italiani che arriva almeno dal Tirreno da questo punto di vista o no? No, ti dico una cosa, che alle ruote, cioè oggi sono andato nella trattoria dove andiamo normalmente tutti noi pescatori, che in questo periodo ci troviamo giocoforza disoccupati. Quando la ragazza poverina non ne poteva, perché era nuova, si è presentata, ci ha detto un secondo di carne o se no il pesce persico, e lì ti giuro, il pesce persico, oddio. Sì, proprio neanche un pesce di mare, capito? Quindi abbiamo detto qua siamo proprio persi, scusami il gioco della parola, siamo proprio... E poi parlando con la cuoca ha detto c'è una difficoltà nel reperire il pesce che non hai idea, e quel poco pesce arriva a dei prezzi allucinanti, perché dovete sapere che tutto il Tirreno è letteralmente fermo, ma col Tirreno si parte dalla Sicilia, dalla parte della Sicilia nord, fino ad arrivare a Seremo a 20 miglia. Immaginate quindi come un'Italia spaccata a metà da 2 mesi. Cioè 2 mesi di un'Italia che lavora e 2 mesi di un'Italia che è ferma. Sì. Qualcuno ha pubblicato, Alessandro, ad esempio, te che sei un po' patito anche di queste cose, Antonino, ti consiglio di andare a vedere sulle applicazioni che anche i radioascoltatori possono scaricarsi, dove vedono il traffico marittimo. Vedrai un Adriatico con tutti i pescherecci in mare e il Tirreno completamente deserto. Ecco, pensate che questo qua si aggiunge, questo mese aggiuntivo di fermo si aggiunge su un mese già di fermo biologico, con uno Stato italiano, e questo lo diciamo in maniera senza, punzecchiare politicamente, però purtroppo un dato di fatto di destra e di sinistra, quasi da sempre questa cosa, che non paga i fermi biologici passati, quindi la retribuzione per il mese di fermo, da 2-3 anni, /3 più che 2 anni, e pensate, come se io domani ti dicessi, guarda, non mangi quel mese lì, devi fare cinghia, però prossimo mese ti arriva qualcosa, no, invece te li do fra 3 anni. Ma ti rendi conto, Antonino, ti lascio la parola così fai una domanda a te, Alessandro, questo principio, io ti fermo, ti dico, per far riposare il mare stai fermo, e tu hai le spese, ne approfitti per fare cantiere e tutto. Adesso ti ho fermato anche un mese in più, ma quei soldi lì te li do fra 3 anni. 3 anni che se ti servivano sei già morto. E poi te li do quando praticamente non servono più, perché alla fine dei conti quel mese lì lo devi avere già ammortizzato, perché se no un'azienda come va avanti? Antonino, fai una domanda a te ad Alessandro, poi andiamo avanti. No, Alessandro, intanto bentornato. Io ho qui la stampa di Imperi e Sanremo di qualche giorno fa, precisamente del 19 di novembre, e vabbè, c'è notizia appunto del fatto che una delegazione di pescatori imperiesi ha incontrato Alessandro Piana, il vicepresidente della Liguria. Però io voglio leggere questa dichiarazione di un grossista di Oneglia, che si chiama Mirko Durante, è da 60 anni nell'attività di famiglia. Dice: pesce locale non ce n'è, solo il pesce spada, perché hanno fermato anche il nasello. Il resto arriva da Spagna, Francia o Adriatico. Da ottobre non facciamo più l'asta. Anche la ristorazione vive la stessa situazione. Osvaldo Martini dello storico ristorante Braccioforte spiega: senza pesce locale dobbiamo rivolgerci ad altri mercati. Ioni e Francia è fresco e buono, ma non è locale. E i pescherecci tra l'altro diminuiscono di anno in anno. Se la situazione continua così, la pesca qui scompare. Allora la domanda, per quanto cruda, è tempo di disarmare? C'è qualcuno già a Sestri che sta pensando di disarmare? C'è la demolizione, Antonino. Parla anche di questo, perché tante barche mancheranno fra poco. Andiamo avanti così con quello che si prospetta, cioè che vorrebbero addirittura assegnare un tetto di giornate sulle 100 giornate annuali, scusate il gioco di parole, per imbarcazione. Capite che non c'è la sostenibilità economica, per cui chi magari ha la possibilità di accedere a questi bandi di demolizione, cioè consiste che tu dai dietro la licenza e ti danno una remunerazione basata su praticamente il tonnellaggio dell'imbarcazione, non si fa perdere questo treno, perché diciamocelo chiaramente, con quello che abbiamo vissuto quest'anno e con quello che
stiamo intuendo succederà nel divenire qua, se non si mette qualche rimedio, comunque qualche bacchetta magica, quello che scomparirà sarà il pescatore, non il pesce, ve lo posso assicurare. Ecco, e la dimostrazione è che il pescatore è mancato per 2 mesi e non si ha pesci sulle tavole. E quindi va tutto contro la logica europea, che non vorrebbe paradossalmente il pescatore al sforzo di pesca, ma al tempo stesso vediamo che mandiamo in crisi tutta un'economia. Quindi a questo punto la razionalità fa dire: facciamo lavorare questi pescatori, che comunque stiamo vedendo che sono un volano importante non solo del mercato ittico ma anche del turismo e della ristorazione. Assolutamente, Alessandro. Come dicevo, poi c'è la demolizione di traverso, quindi tante barche avranno l'incentivo a demolire. Sono già arrivate svariate pratiche sul territorio, quindi e fra parentesi col fatto che è legato alla diminuzione dello sforzo, quindi saranno vincolate a non aprire nuove aziende. Invece c'è un mondo, fammi dire, Ale, quindi sogniamo un po' ad occhi aperti che si potrebbe aprire, no? Fare innovazioni. Sei sempre in linea con noi, Ale? No, forse l'abbiamo perso caduto, perché è caduto. caduta la linea. Ma... Prova a richiamarlo, prova a richiamare, ma diciamo, caro Antonino, tu in quel di Milano, magari non ti è arrivato questo segnale, però capiti molto bene, lo dico ai consumatori, pensate, insomma, forse siamo l'unica trasmissione che viene a dire, che dice queste cose. Guarda, non è per creare terrorismo, Antonino, andate al ristorante, però chiedete delle informazioni, non fatevi prendere in giro, perché è un momento molto particolare in cui lo dico anche a chi va in vacanze in Adriatico in certi periodi dell'anno. Ragazzi, c'è il fermo, quindi non fatevi dire che il prodotto ittico magari in quel determinato mese, a parte che adesso potete ben vedere, a parte informarsi, perché qualche articolo di stampa esce sui periodi di fermo biologico, ma con le applicazioni di adesso ormai tutte le barche a strascico paradossalmente hanno che poi viene utilizzato come controllo, ma viene utilizzato può essere utilizzato anche propedeutico per valorizzare la risorsa locale. Vedete se le barche sono in mare, si può vedere benissimo con un'applicazione. Dicevo Alessandro, prima di lasciarti, sogniamo un po' ad occhi aperti, ma gli altri paesi, sarebbe bello venisse in Italia, demoliscono ma ricostruiscono barche piccole, performanti, sicure, nuove, studiano anche come diminuire lo sforzo di pesca, come gestire. Sarà possibile? Ce la faremo mai? Serve lavoro, studio, serve impegno, però sarebbe bello un mondo così, dove il pescatore, fra parentesi, fammi dire, anche quello a strascico non viene visto come il distruttore dei mari e acquisisce un po' la figura che si merita, cioè anche una persona che lavora e che conosce il mare, che può portare la sua testimonianza di come il mare cambia, fammi dire, anche in virtù delle acque sempre più calde. Alessandro. Non c'è? Alessandro non c'è. Alessandro non c'è. Alessandro non c'è, mi sembra. No, mi sa che l'abbiamo perso. Allora niente, Natalia, lo risentiremo magari la prossima settimana, però insomma ve lo lascio a voi questa riflessione perché insomma gli altri paesi vanno sul solco di questo cammino, lo studio, la ricerca. Pensate, vi lascio con questa suggestione, così vi abbiamo dato anche un po' di aria di mare, no? Non fatevi prendere sempre da Instagram, social, approfondite. Molte volte il pescatore viene demonizzato, invece l'attività di pesca, se gestita bene, ricordatevi che l'impronta umana, paradossalmente, è l'unico prelievo di fauna selvatica in questo momento, a parte quando saranno le filiere, ad esempio, sul cinghiale, si potranno istituire, diciamo, in maniera precisa, però è l'unico prelievo di fauna selvatica che avviene per scopi commerciali, quindi non ci sono concimi, non c'è... è solamente la barca che va in mare e si preleva qualcosa che ti ha dato il sole attraverso prima il fitoplancton, lo zooplancton e poi via via nella rete alimentare a arrivare alla specie ittica. Quindi se lo fai in maniera giusta, in maniera gestita, perché sostenibile è veramente ormai una parola che purtroppo l'abbiamo privata di ogni significato, ma la fai con una gestione, veramente l'impronta può essere basta, però serve studio, lavoro e se ascoltare ogni tanto anche senza andare in cattedra chi sta
come Alessandro, mi ha fatto piacere che era con noi, in mare tutto il giorno, sempre, per tutta la vita. Ragazzi, questa gente qua è stata tutto il giorno, per tutta la vita, in mare. Pensatelo, pensate cosa vuol dire, alzarsi alla domenica a mezzanotte e rientrare il venerdì passandoti il tuo tempo in mare. Molto romantico, molto difficile, ma acquisisci anche un'esperienza che se venisse un po' in maniera un po' in maniera saggia, mi viene da dire, assorbita da chi deve anche mettere su carta la gestione, potrebbe essere veramente anche una parte della risoluzione del problema. Sono 18:27 minuti, io sto per declinarmi, mi autosospendo dalla trasmissione per poi rivedervi venerdì prossimo. Antonino, cosa mi dici per salutarmi? Ti dico che ti ringrazio e come sempre, insomma, avremo modo di sentirci nel corso della settimana e la prossima settimana ci ritroveremo un po' più vicini al Natale, un po' più vicini a Natale dicembre. puoi... No, ti prego, cantare di nuovo sta canzone assieme non mi pare il caso, che spaventiamo gli ascoltatori. Ma detto ciò... Però lasceremo 5 minuti, dobbiamo riprometterci di lavorarci durante la settimana, per almeno arriviamo pronti al prossimo venerdì, vi comporteremo un po' nelle ricette regionali, vi daremo dei consigli su cosa consumare durante le festività, perché l'abbiamo fatto negli anni passati ed era qualcosa di molto interessante. Andremo dentro le tradizioni e all'agroalimentare italiano. Io vi saluto, ci sentiamo la prossima settimana, un caro abbraccio a tutti voi, a te Antonino, a Natalia in regia, Grazie. alla prossima, ciao! Alla prossima, grazie ancora. E allora adesso noi siamo arrivati alle 18:29 minuti e 12 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Tra poco andremo in pausa e poi quando torneremo sarà il momento di Mangiamondo con la nostra Maddalena Baldini. Questa settimana ci ha portato a Siena e andremo a vedere le bellezze di Siena. Nel frattempo vi do qualche notiziola. Dall'ADN Kronos, Italia-Belgio 1-0, gli azzurri in semifinale di Coppa Davis, gli azzurri vanno a caccia della qualificazione in finale per la terza volta consecutiva. Ancora Ucraina, pressing di Trump, la risposta di Kiev al piano entro giovedì, Zelensky, non tradirò il paese, telefonata tra il leader ucraino e il vicepresidente americano J.D. Vance, dobbiamo scegliere tra perdere la dignità o un partner strategico. Colloquio con Merz, Macron e Starmer, piano va approvato dai partner. Ancora freddo artico in Lombardia, la neve è arrivata a Milano, in Liguria allerta gialla per neve sui versanti padani di Ponente, in Toscana codice giallo per neve e vento, attesa per sabato l'acqua alta a Venezia. Chieti i bambini allontanati dal bosco, vivevano in un rudere, a rischio l'integrità fisica e psichica. Studente accoltellato a Milano, l'aggressore 18enne, non ci ho visto più, non credevo di averlo colpito così. Entrambi hanno risposto alle domande dell'interrogatorio davanti alla GIP di Milano. Chiara Valori. E adesso pausa. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli €99 anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Se qualcuno Natale, ciao amici e ciao a tutti, buona mattina, buon pomeriggio, sono Alberto Acerbis. Se qualcuno a Natale dice porco cane, sì, da Letizia non ne abbiamo già, siamo già quasi verso la fine, ve lo dico perché insomma permettetemi, dopo 35 anni che sono nel mondo dell'olio con qualche migliaio di famiglie,
Cioè, noi sono a numero chiuso, Letizia 59 euro, ve ne ho parlato, una confezione bellissima, ma però io devo fare il regalo al Signor Dutour, perché il Signor Dutour voglio qualcosa di straordinario, allora fai una bella cosa, chiedi informazioni per quanto riguarda la confezione che si chiama dono. Chiedi, chiama 030 68 40 408, tu non vuoi sbattimenti, hai ragione, chiami qui, dici, mi spieghi com'è la confezione dono, o meglio ancora, vai a vederla sul sito olioacerbis.com, vai, sezione natalizia, vedi la confezione dono e capirai che tu, mentre gli altri si rompono i marron glacé a girare su agenziale, a litigare, coppie che saltano, psicologi che devono unire le famiglie distrutte per i regali di Natale, ma hai visto che il regalo non era bello, dovevi regalare questo, te l'avevo detto, fai una bella cosa, relax 030 68 40 408 oppure tramite il nostro sito olioacerbis.com, vedi tutto, già che sei lì magari buttaci dentro qualcosa tipo 3 bottiglie di olio, 6, quello che vuoi. Ciao, alla prossima, vi voglio bene. Di nuovo a te la linea, Antonino. Oh, grazie cara Natalia. Allora, alle 18:33 minuti e 26 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata di Chilometro Zoom. Tra l'altro vi leggo qui una zappa che è arrivata mentre parlavamo di agricoltura. C'è da stare attenti a tornare ai campi, visto che gli assistenti sociali e i magistrati compiacenti poi ti portano via i figli, vedi la famiglia nel bosco, mi viene il vomito. Beh, mi sembra un pochettino esagerato, visto e considerato che ci sono tanti ragazzini che appartengono a famiglie che hanno la fattoria e così via, vanno a scuola, sono regolarmente inseriti, non vivono nel bosco, non vivono nei ruderi e nessuno glieli porta via. Cerchiamo di non esagerare, insomma, la situazione, se no davvero qua pare che ci sono orde di aziende agricole in cui non hanno più i figli o i figli sono stati mandati chissà dove, dai. Va bene, adesso è giunto il momento di Mangiamondo, la nostra rubrica dedicata a bei posti e buon cibo con la nostra giornalista enogastronomica Maddalena Baldini. Allora, questa settimana ce ne andiamo belli in quel di Siena. Andiamo a scoprire buon cibo, tradizioni e molto altro ancora. Vai pure, Natalia. E allora è tornata a trovarci anche questo venerdì la nostra Maddalena Baldini per Mangiamondo, lo sapete, la nostra bella rubrica del venerdì che vi offre bei posti e buon cibo, perché a noi piace vivere alla grande, già che ci siamo. E allora, cara Maddalena, tu che sei una giornalista enogastronomica e ricordiamo anche scrittrice con il tuo L'estate della pioggia, attualmente in libreria per i tipi di Armando Editore. Ben trovata, dove ci porti questa settimana? Ciao Antonino, ben trovati. Questa settimana andiamo su un classico, un luogo che non tramonta mai per bellezza, per storia, per bontà enogastronomiche, per tutto, insomma. Siamo a Siena, siamo in una delle città, a parer mio, più belle non solo della Toscana e dell'Italia, ma penso tra le più belle al mondo, Antonino, perché ha un fascino talmente particolare, talmente variegato, è da tutti i punti di vista un'attrazione incredibile e ha un patrimonio che fa parte proprio del DNA dell'Italia. E quindi una bella tappa a Siena in Toscana, anche poi in previsione del Natale, delle feste, considerando che anche tantissime tradizioni culinarie collegate proprio al Natale è d'obbligo farla, insomma. Decisamente, direi. Benissimo. Caro Antonino, allora pensa che Siena, proprio per questo suo fascino, per questa sua bellezza, si racconta che sia nata addirittura grazie ai figli di Remo, Senio e Ascanio, quindi già la leggenda la vede nata da due personaggi importanti, addirittura nel IX secolo avanti Cristo. La storia vera, diciamo, quella con le fonti, però ci rimanda circa al 90 avanti Cristo
e la vede come un insediamento da parte dei Romani, posizione strategica, territorio molto ricco dal punto di vista agricolo, tanto è che per parecchio tempo, insomma, Siena è un bel centro florido, e questa sua ricchezza continuerà per decenni fino ad avere letteralmente un'esplosione in bellezza e cultura a partire dal Medioevo, perché sappiamo che Siena per tutti gli anni del Medioevo è una delle protagoniste della storia toscana e della storia italiana. Intanto sappiamo delle famose guerre della contesa, delle tante contese che ci sono sempre state, conferenze, no? E questa storia ancora oggi, le lotte tra i senesi, i fiorentini, le fazioni politiche, sono delle situazioni che diciamo nella popolazione, nella tradizione, ancora oggi si sentono in maniera molto attiva e molto calda. Tra gli eventi più significativi proprio delle varie battaglie e conferenze ci ricordiamo la vincita nel 1260 di Siena su Firenze con la famosa battaglia di Montaperti. Quindi per tutto il Medioevo Siena è una città importantissima, autonoma, è lei che per tanti aspetti detta legge, finché arriviamo attorno al 1550, quando viene inserita, viene abbracciata dal Granducato di Toscana. Ma qual è uno degli aspetti così significativi che rendono Siena nel Medioevo una città meravigliosa? Il fatto che a Siena, e tu sai Antonino che io ho questo amore per l'arte, nasce una vera e propria scuola pittorica, una vera e propria scuola di arte senese che si differenzia da quella fiorentina proprio per alcuni elementi e dettagli, per essere ancora collegata, per essere ancora influenzata in qualche modo dall'arte gotica, per questo suo stile molto elegante e raffinato, insomma ha delle peculiarità proprie. E tra i grandi artisti dell'arte dell'epoca abbiamo Duccio di Buoninsegna, una delle sue opere più importanti è La Maestà, siamo attorno al 1308, se non mi ricordo male, 1310-11. Oggi, eccola qua, bellissima, oggi conservata all'Opera del Duomo di Siena. Abbiamo poi Simone Martini con la sua Annunciazione, qua siamo attorno agli anni 30 del 1300. Abbiamo i fratelli Pietro e Ambrogio Lorenzetti, soprattutto Ambrogio viene ricordato a livello mondiale per aver decorato il palazzo pubblico con l'allegoria del buono e del cattivo governo, andando proprio a rappresentare, cosa assai attuale, concedetemelo, quali possono essere gli effetti positivi di un governo fatto bene, che ama il popolo, che fa sì che il popolo viva in maniera dignitosa, contro invece gli effetti di un malgoverno. Quindi sono degli affreschi meravigliosi, conservati molto bene, che consiglio di andare a vedere. Quindi ha questa parte artistica molto molto intensa, e tra le bellezze architettoniche di Siena abbiamo per esempio il Duomo. Il Duomo è un qualche cosa di eccezionale, perché si arriva sulla piazza da queste stradine laterali e si rimane letteralmente abbagliati dalla bellezza dei marmi e dalla bellezza dell'arte gotica del Duomo. All'interno il Duomo, oltre a conservare delle opere di Donatello,
di Michelangelo, di Pinturicchio, è famoso per i pavimenti intarsiati, addirittura sono classificati come i pavimenti più belli a livello mondiale. E proprio in riferimento alla fotografia che facevi vedere prima, tra le bellezze all'interno del Duomo c'è la meravigliosa Biblioteca Piccolomini, affrescata dal Pinturicchio, dove si raccontano appunto le scene della vita del Papa Silvio Enea Piccolomini. Quindi solo per questo Siena di per sé è uno scrigno di tesori. Sempre dal punto di vista architettonico e urbanistico non possiamo non citare la meravigliosa Piazza del Palio, la Piazza del Campo, sulla quale troviamo, eccoci qua, sulla quale troviamo poi la Torre del Mangia. Pensate che questa piazza è molto caratteristica, intanto perché è a forma di conchiglia, diciamo così, e se non mi ricordo male, in questo spazio, in questa zona, addirittura era proprio utilizzata per far sì che le acque dalla città defluissero verso il basso. Quindi immaginatevi, è stata ritrasformata, c'è questa piazza stupenda ed è diventato uno dei simboli della città. C'è questa torre, la famosa Torre del Mangia, che è una delle torri più alte d'Italia, siamo attorno agli 88-90 metri e il nome, pensate, molto curioso e molto divertente, ci dà anche un'idea, insomma, della ricchezza enogastronomica della città, deriva dal primo campanario che si chiamava Giovanni di Balduccio. Questo personaggio era passato alle cronache perché riusciva a spendere tutti i suoi guadagni in cibo. Quindi era stato soprannominato Mangia Guadagni e da lì la torre è stata soprannominata Torre del Mangia. Insomma, una specie di George Best medievale, ho speso tutto in panforte e sangiovese e il resto l'ho sperperato. Perfettamente Antonino, quindi insomma è bello come i nomi che identificano anche le nostre bellezze architettoniche in realtà poi arrivino da contesti molto semplici, molto particolari. E in riferimento poi alla piazza, come non possiamo non citare il meraviglioso Palio di Siena. Lo troviamo 2 volte all'anno, questa corsa di cavalli importantissima, è il 2 di luglio e il 16 di agosto, sono le date del Palio e in questa occasione ci sono ben 17 contrade che si contendono la vittoria, la contrada dell'Oca, dell'Istrice, della Lupa, del Drago, della Torre, sono 17 e ognuna ancora oggi si caratterizza per usanze particolari, per oggetti particolari, quindi le antiche tradizioni del Medioevo sono ancora presenti e si mostrano in tutta la loro bellezza in occasione proprio del Palio di Siena. E questa foto rende benissimo l'idea non solo della bellezza della piazza, ma delle persone che si accalcano proprio nella parte centrale per assistere alla corsa. È una vera e propria istituzione il Palio, conosciuto a livello mondiale, ha una risonanza mediatica molto molto forte. Io sono andata una sola volta a vederlo, ma ritornerei con immenso piacere perché è un'esperienza da fare. Certo, è straordinario. Io veramente ho sempre avuto ammirazione soprattutto per la passione che ci mettono i senesi con Tredaioli, perché non è una cosa, diciamo, folcloristica, è proprio qualcosa che ti entra dentro nel DNA e non c'è niente da fare. O sei senese e lo capisci o niente. Questo al di là delle polemiche che si fanno ogni anno sugli animali, sulla corsa ai cavalli, sui cavalli che corrono da soli e così via.
Certo, uno un po' si annoia quando ogni volta tentano di fare l'entrata, se la mossa è valida, se la mossa non è valida, il cavallo di rincorsa, però poi dopo è adrenalina pura. È adrenalina pure, vero? E anno per anno le contrade lavorano ogni giorno proprio per far sì che il Palio sia perfetto. Quindi è proprio una loro tradizione, è proprio il loro DNA. Quindi il Palio è parte integrante della città. Il Palio è Siena. Sì. Dalle gare dei cavalli, dalle competizioni, dal Palio passiamo alla cucina, perché c'è veramente tantissimo da dire, Antonino. Si vede, si vede. Intanto, da dove partiamo? Dai famosi pici, i pici senesi, una pasta fatta in casa che assomiglia, ecco, sono degli spaghetti molto grossi, Sì. irregolari, e devono essere rigorosamente conditi con un bel ragù sostanzioso, ossia a base di cinghiale. In molti casi le preparano con il ragù di anatra, o in alcuni casi si possono preparare anche con il pesto all'aglione, che è questa varietà molto profumata che si trova sul territorio e lascia un gusto e un sapore molto intenso. Viene da sé che poi i pici vanno abbinati ai vini del territorio, come per esempio un Chianti, o si può provare anche un buon Brunello, ma dei vini ne parliamo un pochino più in là. Sempre riferimento al cinghiale, abbiamo il cinghiale in umido, e a Siena viene preparato intanto viene cotto nel vino rosso rigorosamente, viene aggiunto pepe e rosmarino proprio per dare un sapore più forte e deciso, e di solito viene accompagnato poi con il pane, quello tipico della Toscana, senza sale, proprio per andare a bilanciare da un lato l'intensità del sapore della carne e dall'altro lato invece il sapore sciapo del pane, quindi per creare equilibrio. Altro piatto tipico che bisogna assaggiare nelle trattorie senesi, la ribollita. Eccola qui. Eccoci, un altro esempio di come i piatti della tradizione povera del mondo contadino poi siano i simboli, gli esempi assoluti di un luogo. Il famoso cavolo nero in questo territorio viene coltivato in abbondanza, e quindi si crea questa zuppa arricchita poi da fagioli, dal pane rigorosamente avanzato dai giorni precedenti. Si prepara il giorno prima e poi il giorno dopo viene riscaldata, quindi viene ribollita, e il giorno successivo acquisisce caratteristiche ulteriori in gusto, in sapore e in profumo. Un altro piatto buonissimo, è meraviglioso sedersi in una delle trattorie di Siena e mangiarsi un bel piatto di ribollita. Ha un fascino unico. Sì. Anticipiamo i pici e la ribollita dai crostini di fegato, e sono un antipastino, chiamiamolo così. Il pane viene tagliato a fette, viene tostato, e sopra questo pane viene spalmata una sorta di crema fatta con il fegato di pollo. In alcuni casi si aggiunge la cipolla, aromi e vino rosso. Quindi anche questo è uno degli antipasti proprio tipici di Siena e della Toscana. Passiamo poi ai prodotti tipici, sempre sotto l'aspetto salato, diciamo così. Abbiamo il pecorino marzolino di Pienza. Pienza è un'altra cittadina, località poco distante
da Siena, un altro gioiello di storia e architettura, e viene prodotto questo formaggio. Dicono che si chiami marzolino perché il periodo migliore per gustarlo sia proprio il mese di marzo. Un formaggio antico, se ne parlava già ai tempi di Caterina dei Medici, e era talmente buono che veniva proprio omaggiato al Papa. E oggi, oltre alla versione classica, diciamo, si può trovare anche con l'aggiunta del tartufo e del peperoncino, e si può mangiare a inizio pasto o a fine pasto, quindi è un prodotto assai versatile, oltre che essere molto buono. Direi. Ecco, in fatto di salumi invece, anche qua la tradizione è ricchissima. Citiamo la meravigliosa finocchiona, Sì. un bel salame che viene, ha questa caratteristica, è arricchito dai semi di finocchietto selvatico. E anche in questo caso abbiamo due versioni, ossia alcuni dicono che questo grosso salame sia nato con il finocchietto, proprio perché nei secoli precedenti era faticoso trovare il pepe nero per aromatizzarlo, e di conseguenza si rimediava un po' con quello che offriva il territorio. Altri invece sostengono che, andando sempre indietro con gli anni, essendo più difficoltosa la conservazione, il finocchio selvatico servisse per mascherare un pochino i profumi non troppo gradevoli dati da una conservazione non proprio corretta. Quindi fatto sta che oggi è eccezionale, anche in questo caso si accompagna con un buon vino e con il pane senza sale, proprio per bilanciare questa nota particolarmente intensa e ricca che ha. La Toscana inoltre è terra di olio, Antonino. Sì. Abbiamo un olio extravergine meraviglioso. Lo si può trovare non solo a Siena, ma un po' in tutte le zone collinari, e tra le cultivar principali abbiamo la Frantoio, la Leccino, la Santa Caterina, e riescono a produrre un olio extravergine che anche in questo caso è conosciuto in tutto il mondo. Passiamo ora alla parte dei dessert, diciamo così. I cantucci, caro Antonino, i cantucci che si mangiano inzuppati nel vin santo, eccoli, questi biscottini particolarmente croccanti, no? Caratterizzati proprio dalla presenza delle mandorle. È uno dei dolci tipici che vengono proprio inzuppati nel vin santo per fare in modo che questa loro croccantezza eccessiva, ma è voluta, venga ammorbidita dalla dolcezza del vin santo, ed è uno dei biscotti simbolo in assoluto. Sempre in fatto di biscotti abbiamo anche i cavallucci senesi. In questo caso sono dei biscottini speziati, vengono poi preparati anche con l'aggiunta del miele, delle mandorle, sono aromatizzati con l'anice, col pepe nero, e vengono preparati soprattutto nel periodo di Natale, quindi già ci abbiamo, diciamo, siamo in pieno periodo. E poi c'è quello che mi sogno la notte. Abbiamo le frittelle di riso anche, invece qua ci spostiamo più verso il carnevale. Sono frittelle, eccoci, il cui impasto è a base di riso per l'appunto, l'impasto viene poi aromatizzato con limone o la vaniglia, si friggono e poi vengono cosparse o di zucchero a velo o di zucchero grezzo, insomma, proprio per dare anche un po' la sensazione della croccantezza.
il panforte senese che hai citato prima, eccoci qua, eccolo qua. È il meraviglioso panforte di Siena. Lo possiamo trovare sia nella versione, diciamo, più consistente, oppure in una versione più morbida. Abbiamo mandorle, abbiamo spezie, il pepe nero, la frutta secca, il cacao, la cannella, e viene avvolto in questa carta sottilissima, ovviamente si mangia, e deve essere rigorosamente servito anche lui assieme al vin santo. Questo è proprio un pezzo di Medioevo. Sì, assolutamente. Che Qua, meraviglia. tra l'altro, penso che sia molto interessante anche proprio a livello storico e alimentare, andare a capire e a ricercare come il fil rouge, diciamo, della frutta secca sia una componente fondamentale dal nord al sud dell'Italia. Proprio per la realizzazione dei dolci tipici di ogni singolo territorio. È proprio un aspetto essenziale, perché se ci pensiamo troviamo dolci fatti con mandorle, nocciole al nord, e allo stesso modo al centro e allo stesso modo al sud. È vero. Quindi sono alimenti che fanno proprio parte della nostra tradizione, e questo va poi a ricollegarsi anche a quella che noi oggi chiamiamo biodiversità, no? Come ogni territorio sia stato in grado di sopportare e di sviluppare alcuni tipi di alimenti senza i quali molte delle nostre tradizioni e molti dei nostri piatti oggi non ci sarebbero. È vero, proprio così. Altro dolcetto, altro biscotto, i ricciarelli. Anche qua vengono fatti con le mandorle. La parte più croccante esterna, il cuore più morbido sull'interno, poi hanno questa glassatura di zucchero buonissima, e in questo caso, pensa, la leggenda ci riporta a un tal Ricciardetto della Gherardesca, che tornando dalle crociate diede proprio il nome di ricciarelli ai biscotti, perché in un qualche modo gli ricordavano la punta delle calzature dei combattenti in Oriente. Quindi io penso che queste leggende, queste origini dei nomi siano meravigliose, siano talmente curiose e di per sé sono un'altra base culturale ricchissima. Caro Antonino, sempre io corro perché le cose sono tantissime, passiamo ai vini. Intanto siamo sulle colline del Chianti, il meraviglioso Chianti, il Chianti classico, le colline che tutto il mondo ci invidia. E quindi il vino per eccellenza, uno dei vini per eccellenza del territorio, è il Chianti classico di OCG, che viene prodotto con il Sangiovese, se non ricordo male siamo in una percentuale dell'80%, con l'aggiunta di altre uve, o canaiolo o ciliegiolo, oppure il Merlot e il Cabernet Sauvignon. Il vino, il Chianti classico, è un rosso fruttato, un rosso dai profumi intensi, ci richiamano i profumi di more, di prugnamatura, sentiamo le spezie, tutte caratteristiche che poi ritroviamo anche al palato, oltre a percepire una sensazione avvolgente, ma una componente sempre abbastanza fresca, ha una buona acidità, e questo gli permette di essere il compagno ideale non solo dei piatti tipici della tradizione, ma anche di altri piatti comunque saporiti, intensi, ma sempre comunque a base di carne. Abbiamo parlato prima del cinghiale in umido, ma nulla ci vieta di affiancarlo anche a una buona fiorentina. 1,2 kg minimo.
Ecco, Sotto e minimo. bistecca. Altro vino meraviglioso, il Brunello di Montalcino, anche qua Montalcino, una località famosissima in tutto il mondo anche proprio per la sua bellezza, produce questo vino che tutto il mondo ci invidia, fatto con il Sangiovese grosso, e pensate che prima di essere messo in commercio devono passare almeno 5 anni di invecchiamento, e se non ricordo male, per avere la dicitura riserva addirittura 6. Però. Quindi è un vino che ha una lavorazione molto lunga, molto complicata anche, proprio per il tempo di attesa. Il risultato è un vino corposo, un vino vellutato, un vino che accarezza il palato, sentiamo i profumi della frutta matura, proprio quelle intense, sentiamo le note di tabacco, il cacao. E il Brunello ovviamente ha bisogno di un menù bello ricco, bello intenso. Ci possiamo mettere degli arrosti, dei brasati, la selvaggina anche, oppure lo possiamo provare anche con dei formaggi ben stagionati. Un altro rosso, sempre una di OCG, è il Nobile di Montepulciano, in cui in questo caso viene fatto con uve di Prugnolo Gentile, e invece per passare velocemente ai bianchi abbiamo la Vernaccia di San Gemignano. San Gemignano, la città delle torri, eccoci qua, un'altra di OCG, un luogo fantastico. Anche qua prodotto con uve Vernaccia con l'aggiunta di Trebbiano o Malvasia. Il risultato è un bianco molto profumato, fruttato, un bianco fresco, sentiamo i profumi della mela, della pesca, sentiamo anche i profumi di alcuni fiori come possono essere il biancospino, la ginestra, e quando viene invecchiato, perché la Vernaccia ci dà la possibilità anche di tenerlo qualche anno in invecchiamento, ne escono delle note di mandorla amara e di erbe aromatiche meraviglioso. Chiudiamo in bellezza con il nostro vin santo, quindi certo. Ecco. Già citato prima, prodotto con Malvasia e Trebbiano. Le uve vengono fatte maturare abbondantemente, vengono poi raccolte, vengono fatte appassire in modo tale che ci sia un concentrato zuccherino molto alto. Questo ci permette di avere un vino dal colore intenso, quasi ambrato, no? Le note sono quelle della frutta essiccata, sono quelle del miele, sono quelle del dattero, e al palato mostra tutta la sua dolcezza, però non è assolutamente stucchevole, quindi conserva sempre una nota fresca e una nota acida che gli permettono di essere sì un vino dolce, ma un vino dolce che non stanca mai. E questa è la bellezza del territorio della Toscana e di Siena nello specifico. E allora passiamo adesso, in conclusione, ringraziandoti intanto di questo bellissimo giro a Siena. A proposito, ci sono degli appuntamenti a breve da quelle parti? Sì, bravo Antonino, vedi, mi stavano sfuggendo 2 appuntamenti in particolare. Intanto per tutto il mese di dicembre a Siena, sulla piazza principale, sul corso principale, quindi nel centro storico, ci saranno i mercatini di Natale con una serie di banchi di assaggi legati proprio anche alle bontà della tavola. E poi ricordo a Poggibonsi, siamo sempre a pochi chilometri, il 13 e il 14 di dicembre c'è la fiera di Santa Lucia, un'altra delle tradizioni che in Italia si sentono molto, da nord a sud.
Molto bene, adesso passiamo al tuo bellissimo Degusta Viaggi, dove tu racconti appunto le tue avventure enogastronomiche. Vedo che c'è come sempre una bellissima prima pagina, Modena che celebra Giorgio De Chirico, la mostra L'ultima metafisica, Leone 1857 che fa i dolci scrigni incantati, Musa Granchmas, il Natale non convenzionale al Musa Lago di Como, questo è molto curioso, e poi il Natale del Palazzo di Varignana con la dolcezza di Luigi Biasetto. Dove ci porti qui su Degusta Viaggi? Facciamo un giro prima a Como, al Musa, Sì. per l'appunto, e poi dopo andiamo al Palazzo di Varignana e siamo alle porte di Bologna. Intanto il Musa è questa struttura, questo hotel meraviglioso di lusso che si affaccia proprio sul lago. È anche un eccellente cocktail bar e un meraviglioso ristorante. E oltre, diciamo, alla qualità della proposta del food and beverage, quest'anno ha deciso di addobbarsi in maniera, tra virgolette, un po' controtendenza, no? Andando proprio a riprendere tutte le caratteristiche del Grinch, che è poi questo personaggio che non ama particolarmente il Natale. Ebbene, al Musa sarà possibile poi fare la cena della vigilia, il pranzo di Natale, sarà possibile fare anche il cenone di Capodanno. Lo consiglio assolutamente perché è un posto d'incanto. Sedersi sulla loro terrazza vista lago, degustando, sorseggiando qualcosa, è un'esperienza veramente da fare. Quindi è un luogo magico, un luogo molto bello. E il Palazzo di Varignana? Ecco, il Palazzo di Varignana è un vero e proprio paese, diciamo così, con un resort. Siamo all'incirca una trentina di chilometri da Bologna. È un luogo dove trovare il benessere del corpo e il benessere dell'anima, appunto perché è un resort molto attivo con tantissime proposte. Tra l'altro producono un olio tra i più premiati al mondo, e proprio sfruttando la bellezza e la bontà di questo olio, il pasticcere Biasetti, che è uno dei più famosi a livello internazionale, ha dato vita a questo panettone che è una prelibatezza e quindi bene da mettere sulla tavola in occasione delle feste. Quindi è proprio un prodotto di alta pasticceria. Molto bene, allora cara Maddalena, che direi più, grazie ancora una volta per averci portato in giro per questa bella Italia e ci ritroviamo 368 ore. Benissimo, grazie mille, grazie a tutti. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Antonino, a te la linea. Grazie Natalia, e allora alle 19, 10 minuti e 42 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà, Antonino Danna al microfono con voi e naturalmente noi proseguiamo con la nostra trasmissione grazie alla nostra Maddalena che ancora una volta ci ha portato a visitare un posto che merita come il nostro tempo e la nostra attenzione. Adesso tra qualche minuto toccherà al nostro esperto di arte, l'immenso Ale Musella, che ho sentito stamattina da Dubai, dove già è al lavoro, dove sapete diciamo ha portato la sua esperienza e la sua carriera. Intanto però diamo un'altra occhiata alle agenzie, vediamo che cosa sta succedendo nel mondo a quest'ora e in particolare, eccoci qua. L'apertura dell'ANSA, Ucraina, Putin, il piano di Trump può essere la base per la fine della guerra, conquisteremo altro territorio se Kiev rifiuta.
Trump, l'Ucraina deve accettare entro giovedì. Zelensky, momento difficile, siamo a un bivio, minacce dagli USA, stop invio alle armi se Kiev non accetta. Ancora, Meloni a Johannesburg per il G20, sente Merz, sostenere i negoziati, bene le garanzie a Kiev. Violenza sulle donne, Nordio, il codice genetico dell'uomo non accetta la parità, e la Roccella gli risponde. Un attimo che diamo un'ulteriore occhiata a queste notizie. Naturalmente l'auspicio è che si giunga alla fine di questa guerra, che ormai dopo 4 anni è un numero di vittime che ancora nemmeno sappiamo quanti siano in totale, lascia veramente esterrefatti. Dicevamo, Nordio, il codice genetico dell'uomo non accetta la parità, Roccella, l'educazione sessuale non fa calare i femminicidi. Sul web le prove d'esame, Bernini, il test di medicina resta valido, troveremo i furbetti, ricorso degli studenti. E poi c'è stata quest'asta record per il sogno di Frida Kahlo, da Sotheby's battuto per la bellezza di 55 milioni di dollari. 4 minuti di puntate al rialzo hanno permesso il passaggio di mano del quadro del 1940. E noi allora andiamo direttamente a Dubai dal nostro Ale Musella e andiamo a vedere invece lui che quadri e che opere tratta. Vai pure, Natalia. E allora, anche questo venerdì sera è con noi il nostro Alessio Musella per la nostra pagina di arte, eccolo qua direttamente da Dubai. E allora, com'è questa Dubai, caro Ale? Allora, molto stimolante, aspetta che abbasso un po' perché io normalmente lavoro con la musica, ma adesso forse è il caso di abbassarla. Molto stimolante anche perché, come ti avevo detto, la trovo, come si dice, preparata fino a un certo punto, come ti avevo detto anche nelle altre puntate, per cui credo che il mio modo di fare arte o di interpretare l'arte possa avere un buon ruolo all'interno anche di questa grande città, di questo multietnicismo, per cui sono molto soddisfatto. Molto bene. Allora, senti, questa settimana che cosa hai fatto? Intanto, e poi io ho delle foto da mostrarvi di alcune opere d'arte di questo artista di questa settimana. Chi è l'amico di cui parliamo? Allora, stanotte arriverà qua a Dubai Lorenzo Marini. Lorenzo Marini è un artista, ma soprattutto un art director, un creativo e un creatore, dovevamo definirlo così. Ho curato la sua mostra a Forte dei Marmi l'anno scorso, Body Type, dove lui aveva inserito un insieme di fotografie di uomini e di donne messe in posizione che ricordassero delle lettere, per poi dopo lavorare con i con la grafica e con alcuni patch appunto da posizionare all'interno, in modo tale da ridare vita a un nuovo alfabeto, perché oggi come oggi, quando parliamo con le emoticon, quando parliamo attraverso i social, spesso volentieri ci dimentichiamo di che cos'è l'alfabeto. Addirittura alcuni ragazzi fanno fatica a scrivere perché non hanno più il concetto della penna, della matita, per cui e comunque appunto ha ricevuto più di oltre 500 premi in tutto il mondo per la sua creatività, e poi si è prestato in maniera esemplare e unica anche al mondo dell'arte. Per cui devo dire, sono molto soddisfatto che abbia scelto noi qua come Home Gallery, e anche perché è un artista internazionale, fa tappa qui per poi andare a Shanghai, andrà poi in Brasile, è sempre a New York. Insomma, diciamo che sono molto soddisfatto. Ho avuto la possibilità di scrivere anche un testo per lui, appunto per la mostra che abbiamo fatto a Forte dei Marmi, e abbiamo anche un buon grado di confidenza collaborativa, per cui sono entusiasta che lui sia qua. E questo mi fa molto piacere. Senti, che tipo di arte fa? Lo vedo molto patchwork, molto sovrapposizione di cose, per esempio quest'opera in cui ci sono tutti questi simboli del lusso che vengono sovrapposti a questa immagine apparentemente di un mattino, sembrerebbe quasi una casa sul mare, una villa sul mare. Allora, questa opera in particolare è molto difficile da fotografare, perché è fatta su una lamiera che poi ha un effetto dorato, e poi ha preso i vari brand e li ha posizionati sopra.
essendo riflettente, quello è lo studio di Lorenzo, è parte dello studio di Lorenzo, per cui la cosa buffa è che, perché altrimenti è una superficie specchiante, per cui ovunque tu la metta, tu entri a far parte dell'opera. Per cui in quel caso è Lorenzo che è entrato a far parte dell'opera, perché altrimenti la posizione sul muro, e a seconda di che cosa hai davanti, entri appunto, diventi protagonista anche tu di quest'opera. Per cui in questo caso è 1,20 m per 1,20 m, se non 1,5 m per 1,5 m, è una di quelle che arriverà qua domani, perché comunque la Home Gallery si trasforma a seconda degli artisti che viene, normalmente ha diverse opere d'arte esposte perché viene vista come se fosse una casa, però nel momento in cui c'è un artista in particolare che viene presentato alla stampa, alle gallerie, ai giornalisti, ai curatori, allora la Home Gallery si trasforma e diventa la casa dell'artista. Per cui è per questo che è fondamentale avere questo tipo di rapporto. Sono contento che abbia scelto anche una Home Gallery, una persona che è comunque circondato da tantissime gallerie, anche ottime, e ha voluto essere coraggioso, perché comunque io te l'ho spiegato la scorsa puntata che cos'è la Home Gallery. La Home Gallery non è passiva. Sicuramente se tu dici io sono a New York, a Park Avenue, piuttosto che la Fifth Avenue, con 5 vetrine, sono tutti contenti, è bellissima. Poi bisogna vedere quanta gente va, per che cosa va, quanta gente torna, mentre invece, come ti ho sempre detto, la Home Gallery è attiva nella ricevere ospiti, ma perché sono invitati e sono selezionati. Non è un ambiente enorme, perché più di 20 persone non posso e non voglio neanche invitarle, perché sennò non riesco a seguirle adeguatamente, per cui è proprio il candore della tranquillità dove si può dialogare e come se l'artista può sentirsi a proprio agio anche nel raccontarsi senza dover avere troppi occhi addosso. Quest'altra opera che cos'è invece? Sembrerebbe una borsa di Louis Vuitton. Sì, allora lui essendo un creativo e un pubblicitario, ovviamente io l'ho sempre paragonato un po', e lui dice di no, però io lo detto lo stesso, a Andy Warhol, perché sì, infatti mi ricorda molto lui. È poliedrico nelle sue interpretazioni. In questo caso proprio lui ha preso una borsa di Louis Vuitton e l'ha applicata su un patchwork, cioè per cui sembra un patchwork dietro con un tessuto che ricorda che è di Louis Vuitton. Il che significa che lui utilizza, anche i materiali che lui utilizza sono molto particolari, perché possono essere il forex, possono essere appunto l'alluminio specchiato, possono essere alcune volte anche i foulard di Hermès, il tessuto che lui riesce a ritrovare di cavalli, piuttosto che, insomma, per cui lui riapplica e ricrea arte sul lusso, ma trasformando il lusso in opera d'arte. Per cui non è come la pop art o la new pop che ripropone disegnando e reinterpretando il lusso. In questo caso lui prende proprio degli oggetti del lusso e li trasforma in opera d'arte, il che significa che non è un plagio, però invece che disegnare, lui insieme assembla e per cui racconta un lusso che però in quanto lusso potrebbe essere effimero. Quando diventa arte invece viene fissato nel tempo. Non vorrei sembrare volgare, ma se è lusso l'opera, immagino sarà lusso anche la richiesta per un'opera così. Allora, le quotazioni e i coefficienti, lo sai, si danno in base a determinati parametri, per cui quante mostre, quanti cataloghi, insomma, ci sono dei parametri fino a un certo livello. Dopodiché, quando si alza, il coefficiente non viene più utilizzato e si va proprio a corpo, o comunque si va, in questo caso, a opera singola. Per cui qui usciamo dal discorso dei parametri, per cui lui è entrato già in un mondo dove è stato già battuto all'asta in determinate situazioni. Negli Stati Uniti ha un molto successo, lo ha anche in Europa. In Italia alcune volte è meno compreso, ma nemo proprio in patria. Infatti lui è in Brasile, in Shanghai piuttosto che, e stanno iniziando ad apprezzarlo. Anche perché non è un purista, per cui il mondo dell'arte non lo vede, fa fatica, essendo un creativo, essendo un pubblicitario, sembra prestato all'arte, mentre invece la sua creatività è superiore a tantissimi altri artisti, e non è perché non usa il pennello o non sappia disegnare come la Gioconda, come Leonardo,
che non possa essere definito un artista, anzi, è per questo che poi lo associo molto spesso a Andy Warhol, perché Andy Warhol era un pessimo disegnatore, non che lo sia, che lo sia Lorenzo, perché Lorenzo comunque tutte le grafiche le disegna lui, io ho visto gli schizzi a mano che poi diventano digitali, per cui comunque tutto parte dalla sua idea ma anche dalla sua manualità. E poi ha questo gioco, vedi, questo che stiamo vedendo adesso mi piace molto perché è un incrocio tra il futuro, tra il digitale, sì, ma poi dopo è andato a recuperare tutti dei dettagli di capolavori del passato. Per cui è come se stesse dialogando presente, futuro e passato. E come tu sai, a me piace molto questo connubio perché ti permette di tornare indietro nel tempo e di tornare a raccontare qualcosa che magari è rimasto nel ricordo, ma che non viene più attualizzato. Quindi qua c'è un Picasso, c'è la dama con il bellino, c'è il David, c'è un Pollock, per cui lo sguardo di Pollock, c'è Caravaggio, c'è un po' tutto, c'è Michelangelo. Insomma, diciamo che è un bel ponte tra passato e presente. Sì, infatti a Dubai, che è il centro nevralgico del futuro, perché questo è forse un appunto non negativo, però sai, si parla sempre, è proprio Dubai è rivolto verso il presente e verso il futuro, ha poco sguardo verso il passato, e questo anche nella cultura italiana, nella cultura proprio legata al mondo dell'arte. Io ti ho detto, sono trasferito qua da 1 mese e mezzo, ok? Per cui, essendo poi anche un blogger o comunque uno che ha un blog e ha una rivista, al di là di fare il mio lavoro di advisor, di gallerista e di curatore, intervisto e parlo, perché poi quando entro in un tessuto urbano devo capire esattamente come ci si muove e qual è il leitmotiv del mercato. Per cui ho notato tantissime gallerie che sono orientate verso la pop, la new pop, che però è una new pop di convenienza, perché a detta proprio anche dei galleristi, la gente compra come se fosse un oggetto, non vuole sapere la storia, capito? Per cui lo compro perché dice mi piace e non presta neanche il tempo a chi invece è un curatore o un critico possa dirgli che cosa c'è dietro. Per cui compra l'oggetto ma non compra l'anima. Ovviamente non è sempre così, però la maggior parte, soprattutto nei centri commerciali, sì, perché è una vendita emozionale. La vendita emozionale vuol dire che può anche prendere 150.000 euro, perché qua i portafogli sono differenti, dipende ognuno da che portafoglio ha. Per cui quello che tu dici io costa tantissimo, è sempre tutto estremamente relativo. Poi ci sono una parte come Arzarcal che ti ho detto dove invece sono più vicini alla tradizione qua, ma neanche alla tradizione, agli emergenti o ai locali, per cui sono carini, sono belli, mi piacciono, anche lì hanno qualcosa da dire, però sono moderni, sono contemporanei. Mentre invece quando Sconci, la Galleria Sconci ha esposto un Degas, tre Chagall, bellissimi, veramente eccezionali, e mi dicevano adesso qua guarda, se ne vendiamo uno ogni 2 anni, perché è la nostra collezione privata, lo vendiamo a uno che capisce d'arte, perché altrimenti la gente dice perché costa così tanto? Capisci che entri in un mondo dove è lusso, ma non sanno che cos'è il lusso dell'anima. Allora mi compro una Bugatti da 3 milioni, però uno Chagall da 1 milione, chiedo perché vale 1 milione. Capisci? Cioè, diciamo che ancora deve formarsi un certo gusto del collezionista da quelle parti. Allora, hanno i soldi ma non sanno come spenderli. Ma infatti ho incontrato anche io li chiamo cacciatori di teste, sono delle persone che lavorano per degli emiri o degli sceicchi, per cui vengono incaricati di cercare determinate cose. Ovviamente è interessante collaborare con loro perché alcune volte puoi essere tu la persona che trova l'oggetto o l'opera d'arte che loro stanno cercando. Però anche lì danno un budget e gli dicono quello mi piace, poi magari vai a trattare. Per cui anche lì è un po' sminuente, perché anche queste persone qui che si occupano dell'acquisto e sono i responsabili in teoria dell'acquisto di questi grossi personaggi, non sono culturalmente preparati per parlare di arte, ma parlano di soldi. Per cui lui magari l'emiro o lo sceicco fa una fotografia a Parigi, dice quella galleria lì mi piace quella cosa là, non so neanche quanto costa, vai, tratta per me e compramelo. Capito? Per cui compra l'oggetto. Io mi ricordo invece quando lavoravo in Arabia Saudita, e ti parlo di 30 anni fa, quando il figurativo, anche adesso in alcuni casi il figurativo non lo si può prendere in considerazione in certi paesi, il nudo assolutamente no.
In 30 anni fa io lavoravo per la famiglia reale. In Arabia Saudita sono 3.000 i principi, per cui sono veramente ampi, capito? Per cui c'è un principe di serie A, di serie B, cioè, lavorare per la famiglia reale non vuol dire lavorare per il re, ok? Certo. Però sono un entourage di persone che disponibilità economica ce l'hanno. All'epoca c'erano un paio di clienti, appunto della famiglia reale, che amavano l'arte europea, anche l'arte classica, però non potevano dirlo perché facevano parte della famiglia reale e dovevano avere un codice di comportamento. Per cui questi compravano anche dei nudi, delle opere d'arte, delle sculture, avevano una specie di caveau sotto le ville che facevamo noi, perché io ero appunto un architetto, un interior, e lo facevano solo per se stessi. Per cui avevano questi 800-1000 metri di, chiamiamola taverna, ok, di parte sotto, attrezzatissima che sembrava un museo, dove loro godevano nel vedere quello che avevano voluto comprare. E in quel caso era proprio l'amore per l'arte. Però. E non gliene fregava niente di farlo vedere a qualcun altro, anche perché in alcuni casi non potevano neanche farlo vedere, perché amici, però nel momento in cui c'è un integralismo di mezzo, se tu vedi una tetta e tu sei il suo migliore amico, è facile anche che a te non vada bene. Per cui certo. Era veramente un circo ristretto. E lì c'era l'amore proprio per l'arte, perché io ho incontrato persone quando avevo 25 anni che proprio mi parlavano di Chagall, che mi parlavano della bellezza di Picasso, però erano rarissime, ma c'erano. Io qua non ho ancora avuto, sono qua da poco, anche se ci ho lavorato per tanto tempo, ma non così tanziale, qua non ho ancora avuto la percezione che qualcuno fosse o che sia innamorato dell'arte, più innamorati dell'oggetto. Senti, per concludere, questa immagine che io trovo molto futurista, questa sorta di cielo blu attraversato da queste fasce rosse, cos'è? Allora, lui tra l'altro ha fatto anche la locandina, hanno preso una sua opera per fare la locandina della mostra sul futurismo a Roma. Per cui quando parli di futurismo, in effetti c'entri molto il discorso, perché lui abbraccia molto questo tipo di attività artistica. In questo caso questo cromatismo che a me piace molto, lui lavora molto sulle lettere, per cui questa può essere una O, può essere una D, capito? Per cui lui lascia comunque il pensiero a chi interpreta, lasciando un segno grafico piacevole, perché comunque le sue opere, come vedi, possono essere anche astratte, però sono rilassanti, difficilmente ti danno la sensazione di malessere o di scontro, ma sono accomodanti. E come accomodante lui. È un piacere sentir parlare Lorenzo quando dialoga, perché è un ottimo oratore e soprattutto ha tantissimo da dire. Per cui, e le sue opere raccontano la sua creatività e anche la sua anima. Quindi quali saranno adesso gli appuntamenti con lui la prossima settimana? No, veramente arriva stanotte, per bene. cui già domani avremo un po' di interviste da fare su tutto il territorio. Poi mi auguro che arrivino le opere, perché dovrebbero arrivare domani mattina, ma il concetto non è fare una mostra con lui presente, ma allestire e raccontarlo. Per cui lui ci sarà domani, sarà un piacere intervistarlo, raccontare, chiacchierare con lui, però poi starà a me raccontare e presentare le sue opere nel prossimo mese. Benissimo. Allora Ale, noi ci ritroviamo tra 168 ore, grazie come sempre. Grazie a te, saluto a tutti. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. A te la linea, Antonino. Molto bene, cara Natalia, alle 19:30 minuti e 42 secondi. Adesso noi ci prepariamo al Qui Parlamento. Sapete che da venerdì scorso abbiamo una nuova co-conduttrice che è l'onorevole Laura Cavandoli, la voglio ringraziare del suo tempo e del suo impegno. Lei una volta alla settimana ci porta a conoscere il retroscena dell'attività politica parlamentare. E allora questa settimana la nostra Laura ha portato, insomma, nel suo spazio un ospite che voi tutti conoscete, è l'onorevole Alberto Gusmeroli. Si parla di rottamazione quinquies, ma anche di molto altro. State un po' a sentire che cosa si sono detti. Vai pure, Natalia.
Benvenuti a Qui Parlamento, siamo alla Camera dei Deputati, gruppo Lega Camera, siamo con il Presidente della Commissione Attività Produttive, l'onorevole Alberto Cusmeroli, un benvenuto sì da Laura Cavandoli, deputata della Lega, e oggi Alberto deve raccontarci un grande successo, perché è una misura della Lega che lui ha fortemente voluto e che ha riscontrato veramente un grandissimo successo. Parliamo quindi del bonus elettrodomestici. Raccontaci Alberto cosa, come è andato. Intanto grazie per l'invito a Laura Cavandoli, una bravissima deputata della Lega, con cui peraltro collaboro in Commissione Finanze, quindi se non ci fosse lei in Commissione Finanze io non potrei fare il Presidente della Commissione Attività Produttive. Punto. È un grande successo perché ieri, primo giorno di apertura di questa possibilità di prenotare i voucher per i bonus elettrodomestici e cambiare frigorifero, lavatrice, lavapiatti, forno, fuochi, insomma tutto ciò che è di elettrodomestico da cucina. E praticamente 550.000 italiani dalle 7 del mattino hanno prenotato questi voucher, quindi un grandissimo successo perché aiuta la gente e la Lega è sempre dalla parte della gente. Aiuta la gente a fare che cosa? A risparmiare sulla bolletta, sapete che questo è un tema molto caro alla Lega, risparmiare sulla bolletta sino al 30%, perché rispetto a frigoriferi che hanno 10, 12, 15 anni, per esempio, un frigorifero nuovo di qualsiasi classe ti fa risparmiare il 30% del costo dell'energia elettrica. Sappiamo poi che se risparmiamo il 30% del costo dell'energia sapendo che il 70% circa arriva da fonti fossili, inquiniamo meno. Facciamo lavorare le aziende degli elettrodomestici che costruiscono elettrodomestici, perché tra l'altro la legge prevede che devono essere costruiti in Europa, ecco. E seconda cosa, noi che siamo fortissimi nel riciclo, in questo caso dei vecchi elettrodomestici, facciamo lavorare anche l'industria del elettrodomestico che ricicla i vecchi, il riuso. È molto importante quindi perché vincono tutti. Vince il cittadino che risparmia e inquina meno, vince l'industria del nuovo, vince l'industria del riciclo e vince lo Stato, perché se si vendono tanti elettrodomestici cresce l'economia, se cresce l'economia sostiene il prodotto interno lordo che sostiene il debito pubblico. E vince l'ambiente, perché noi della Lega siamo attenti anche alle politiche ambientali, ma che siano sostenibili sia dal punto di vista economico che dal punto di vista proprio dell'attrattività. Quindi 50 milioni mi sembra investiti in questo bonus elettrodomestici, grazie all'onorevole Cusmeroli, che adesso ci dirà, secondo voi cosa, che nella nostra nuova legge bilancio ci sarà, crediamo, una richiesta, almeno al ministro Giorgetti, di introdurre una proroga. Quindi abbiamo un emendamento per prorogare questo incentivo che è andato molto bene e anche proprio perché è andato bene conviene rifinanziarlo. Non sappiamo se sarà possibile, perché sappiamo che per esempio dobbiamo rifinanziare Industria 5.0, sappiamo che con 4 miliardi si finanzia l'iperammortamento e il superammortamento, però noi almeno ci proviamo. Ecco, quindi ne abbiamo parlato anche con il ministro Urso, perché la competenza sarebbe la sua, quindi tra il ministro Giorgetti e il ministro Urso speriamo che si possa aiutare il mondo dell'industria, perché è lì che passa la crescita economica del nostro paese. Quindi Alberto Cusmeroli si conferma essere uno dei principali tutelanti dei consumatori, amico dei consumatori, è stato anche premiato per questo e effettivamente trovare Alberto Cusmeroli alla capo della Commissione Attività Produttive ha portato tanti vantaggi per i cittadini italiani, proprio perché si è battuto fin dalle, diciamolo, quello che erano le bollette, il bonus
per le bollette elettriche, insomma, per quel passaggio brutto dal mercato tutelato, esatto, al mercato libero, anche lì ha fatto un lavoro immenso. Ma soprattutto, Alberto, parliamo di quella che è la tua importante, diciamo, conquista, perché ce l'abbiamo già nella proposta, nel disegno di legge bilancio, che è appunto questa rottamazione quinques. Ci tengo a dirlo perché la volontà di portarla avanti è sempre stata di Alberto. Noi in Commissione Finanze l'abbiamo assecondato, l'abbiamo spinto, l'abbiamo affiancato in questo, la troviamo scritta nel disegno di legge bilancio, quindi arriverà in porto. E si può fare di più, si può fare meglio sempre. Ci dici qualcosa di allora, più? intanto è un grandissimo lavoro di squadra, cioè perché in realtà se non ci fosse la Lega, non ci fossero i parlamentari della Lega, non ci fossero le Laura Cavandoli che in Commissione Finanze aiutano il testo, non si andrebbe da nessuna parte, perché da soli non si riesce mai a fare niente. Noi l'abbiamo presentato sia in Commissione Finanze alla Camera che al Senato a novembre 2024, quella che chiamiamo rateizzazione lunga, impropriamente rottamazione quinques. Perché impropriamente? Perché parte dagli errori delle 4 rottamazioni precedenti, erano troppo brevi con forti anticipi. Qua invece sono 9 anni, tutte rate uguali. Noi le abbiamo fatte sulla base delle rottamazioni precedenti, quindi tutte le cartelle esattoriali, tutti i cittadini, che fossero artigiani, commercianti, liberi professionisti, dipendenti, pensionati. Il senatore Garavaglia in commissione al Senato, presidente della Commissione Finanze del Senato, l'ha portata avanti, quindi devo dire è stato fatto un lavoro molto di squadra, stesura della normativa, e quindi è arrivata matura per entrare nel disegno di legge. Poi però in Consiglio dei Ministri purtroppo non è entrata totalmente, sono rimasti fuori diciamo le cartelle esattoriali derivanti da accertamento. Quindi noi adesso nell'ambito delle modifiche parlamentari in Senato abbiamo presentato un emendamento per cercare di estendere agli accertati la rottamazione. Abbiamo cercato di aiutare anche quelli che stanno facendo con fatica la rottamazione quater, perché nel nostro progetto di legge c'era la possibilità di transitare dalla rottamazione quater alla quinques tranquillamente, quindi quelli che erano in bonus nella quater e gli mancano 2 anni potevano spalmare in 9 anni. Purtroppo la Ragioneria ci ha detto che costa 4 miliardi 340 milioni e quindi non era al momento sostenibile. A questo punto che cosa abbiamo detto? Bene, una delle norme utili della quinques è non decadi con un mancato pagamento di una sola rata o ritardo di una sola rata, diamo questa possibilità anche a quelli della rottamazione quater, quindi non decadranno più, se viene approvato questo emendamento, con il mancato pagamento di una rata, ma 2 rate. Poi abbiamo cercato di recuperare i decaduti della quater da accertamento, che sarebbero stati fuori. Abbiamo cercato di ridurre il tasso di interesse e di rateizzazione. Sapete che nella rottamazione quater si abbandonano le sanzioni, si abbandonano gli interessi, ma per arrivare a 9 anni bisogna pagare un interesse. Nella proposta che è attualmente al vaglio del Parlamento parla del 4% di interesse. Le altre rottamazioni erano 2, noi l'abbiamo diciamo, adesso abbiamo proposto di riportarla al 2%. Vediamo se passeranno queste modifiche, che sono, diciamo, di buon senso, non costano, quindi non necessitano di copertura. Vediamo se in sede di Senato, perché la manovra è al Senato, verrà in qualche modo migliorata questa rottamazione, che è comunque già un ottimo risultato per milioni di cittadini. Infatti ricordiamoci che il ministro Giorgetti è stato molto chiaro: dobbiamo tenere un occhio di grande attenzione su quelli che sono i conti pubblici, per cui anche noi ci siamo adeguati, abbiamo fatto misure che sono sostenibili, senza cercare proprio di trovare risorse se non quelle previste nell'ambito del disegno di legge bilancio, e quindi chiaramente andremo contro a qualche
diciamo, limitazione, ma noi cerchiamo in qualche modo di fare una valutazione della Ragioneria Generale dello Stato, che ci teniamo a dire non è il MEF, pur essendo introdotta, perché qui ci dicono tutti, ma la Ragioneria è il MEF, è il ministro Giorgetti. Ecco, non è così. Il ministro dà un'impronta politica, la Ragioneria fa i conti. Questo dobbiamo chiarirlo a chi ci vede, a chi ci ascolta, proprio perché è importante capire come la sostenibilità economica e la serietà da parte del ministro Giorgetti nel rispettare quelli che sono gli standard che ci vengono imposti proprio e in questo modo, dando prestigio al nostro paese, perché siamo l'unico paese che sta in anticipo rispondendo a quelle che sono le richieste dell'Europa, ecco, ci porterà a andare avanti in questa direzione. Quindi non facciamo manovre espansive, ma facciamo manovre reali, concrete, che diano beneficio ai cittadini e che diano chiaramente anche una sostenibilità, che siano sostenibili economicamente e quindi che facciano il bene del nostro paese. Assolutamente. Qui Parlamento. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. A te la linea, Antonino. Grazie a te Natalia, alle 19:42 minuti e 55 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi, adesso Pierluigi Magnaschi per il diritto e rovescio. Qualche giorno fa i dazi americani sui prodotti svizzeri sono stati abbattuti dal 39 al 15%. Grazie questo alla diplomazia del regalino. Il primo tentativo di ammorbidire Trump era andato a vuoto. La presidente di turno della Confederazione aveva semplicemente cercato con una telefonata di spiegare a Trump i motivi e le dimensioni dell'avanzo commerciale a favore della Svizzera, ma la sua richiesta era rimbalzata come contro un muro di gomma. Sono allora intervenuti 9 fra i più importanti imprenditori privati elvetici che sono riusciti a farsi ricevere da Trump portando in dono 2 tipici prodotti svizzeri, un Rolex da scrivania e un lingotto d'oro del peso di 1 chilo infiocchettati con una sperticata adulazione al grande capo supremo, cioè a Trump. Questa volta il metodo ha funzionato. Dopo pochi giorni i dazi svizzeri sono stati clamorosamente tagliati. Capito come si fa con Trump? Ecco, è meglio non si sarebbe potuto spiegare. Va bene, allora noi adesso chiudiamo la nostra trasmissione. Grazie ancora una volta per essere stati con noi. Domani ci sarà, come sempre, la rassegna stampa alle 8 col grandissimo Pier Vittorio Scimia, poi liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti e poi ci sarà il garage dell'Alfista. Chiuderemo questo nostro excursus con Giovanna Scaglione che ci ha raccontato il suo geniale padre. Ci salutiamo con una bella canzone di cantata da Nadia Cassini, Morning Song del 1979. Se non avete voglia di seguire domani il garage dell'Alfista, ci ritroviamo allora lunedì alle 18:05 trattabili sulle magiche onde di Radio Libertà. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buonasera.